Silenziosa e senza volto, lascia ovunque la sua scia, questa è la signora morte, tutti ci porterà via. Tutti noi siamo al corrente e molto ci si pensa, ma è dell'aldilla che noi non abbiamo la sapienza. C'è chi pensa che si dorme, c'è chi pensa che si sogna, ma c'è pure chi ti dice che sia tutta una menzogna. Ma se posso dirla mia, dico lascia sto pensiero, vivi al meglio la tua vita, vinci il male e riparmi fiero. Grazie.